ora mi dicevi sempre di puntare al piede, ma scivolo? sta attento che non è facile lì puntalo, puntalo bene lì dai attaccalo come viene come viene su ehi oscar si ma esatto così bravo bravissimo io buono quanta coda che la tira su bravo però ecco la qua la placchita mia la stessa rega mai l'hai superata mai mamma che schifo ma non c'è ecco la placchita mia la stessa E' vero che c'è il marrone, che c'è il marrone. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sì, così, con i denti, là. Ma non tenerla in bocca. Non va bene così, comunque. Non è abbastanza rinvio adesso ad arrivare là. Sì, che è una dota. No, uno, due, tre, quattro, cinque. Vai, vai, vai. Vai, vai. No, due, tre, quattro, cinque. No, due, tre, quattro, cinque. No, due, tre, quattro, cinque. No, due, tre. No, due, tre, quattro, cinque. No, due, tre, quattro, cinque.